Attenzione alla zona designata del reticolato Attenzione alla zona designata del reticolato Dai continuiamo a fare pressione, la vittoria è vicina Attenzione alla zona designata Abbiamo conquistato una zona Attenzione alla zona designata Abbiamo conquistato una zona Attenzione alla zona evidenziata Molte grazie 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 a tutti. Attenzione al riquadro evidenziato. Grazie a tutti. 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 D'accordo. a tutti. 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 a tutti.